Ciao a tutti i tifosi rossoblù, tanti auguri al nostro Grifone, 130 anni di grande storia, di grande passione, tifosi incredibili, una piazza come nessuna in Italia o comunque come poche. E vi faccio tanti auguri e spero che sia una giornata incredibile perché questo Genoa merita giornate così e un calore così grande da parte di tutti i tifosi. Vi mando un abbraccio forte e ancora tanti, tanti cari auguri. Forza Grifone, ciao! Auguri vecchio balordo, only 130 years. E allora no. Ancora una volta, come ogni anno, siamo qui a ricordarti e a farti gli auguri. 130, 130 anni di storia. Buon compleanno, vecchio balordo, come mi piace a me chiamarti. Ho avuto l'onore e l'orgoglio di indossare la maglia dei tuoi 115 anni e sembravano già un'eternità. 130 cominciano a essere veramente tanti. Comincia a essere vecchiotto, eh? Però cosa significa questo? Che sei stato il primo a nascere. Tanti auguri e sempre forza Genoa. E sono 130 anni, mio caro vecchio Grifone, da quel giovedì 7 settembre 1893, quando imprenditori marittimi inglesi si riunirono in via Palestro 10, interno 4, per fondare il Genoa Cricket and Athletic Club. Tra le cui discipline comprendeva fin dal primo giorno anche il football, per poi svilupparsi anche con l'arrivo del nostro grande James Spenceley. Da allora scintillanti vittorie, ineguagliabili record, ma anche sofferenze, anche retrocessioni, anche scudetti rubati. Quindi una storia fatta di gloria e di sofferenza, come si conviene alla vita di un grande, perché il Genoa è la prima big del calcio italiano, e non dimentichiamolo mai. Quindi alla società più antica d'Italia, alla società che per prima ha vinto il titolo italiano nel primo campionato del 1898, alla società che ha fondato la FIGC, allora Federazione Italiana del Football, alla società che prima in Italia si appuntò il tricolore sul petto di campione d'Italia. Ebbene, a questa società noi facciamo al nostro Genoa un grande, grande augurio. Perché ha sempre questa capacità di coinvolgere attraverso generazioni sempre i giovani, sempre rinnovarsi da nonno, padre in figlio e rinnovarsi sempre attraverso i giovani, come noi vediamo incredibilmente ai giorni nostri, tutti questi giovani che riabbracciano di nuovo la bandiera del Genoa. Tanti, tanti cari auguri, vecchio caro Grifone, altrettanti 130 anni. Volevo fare anch'io gli auguri al Genoa per i 130 anni di storia. È un augurio particolare alla società, ai tifosi tutti che sono il motore di questa squadra e danno una carica incredibile ai giocatori in campo. Continuate così e forza Grifone. Gli auguri al Grifone, al Genoa, da parte mia e da parte dei genuani, dei tanti genuani lericini e della zona. Un anniversario di 130 anni per una società sportiva importante, non solo a livello appunto sportivo, ma anche storico e sociale. Il Genoa è un bene, è un valore per tutta la Liguria. Quindi in bocca al lupo vecchio Grifone, in bocca al lupo Genoa, sperando di festeggiare anche qualche trionfo sportivo. Forza Grifo, forza Genoa. Buon compleanno, grande Genoa. 130 anni di storia, la squadra più antica d'Italia. Io ho fatto solamente purtroppo 6 mesi con voi. È stato spettacolare. Siete una società fantastica e un tifo che. Tanto di cappello. Auguri ancora. Il compleanno del Grifo, il compleanno del Grifo, il compleanno del Grifo. 130 anni di meravigliosa vita,
Oddio, ci sono tanti dei momenti che voglio dire, ne avremo anche fatti a meno, però voglio dire, ha riempito i nostri cuori e li riempirà sempre di più, quindi anche se ogni tanto ci fa incazzare, anche se ogni tanto ci tradisci, però come si fa a non amarti, Grifo? Sei nel mio cuore come in quello di tutti i tifosi genuani, quindi che dire, mio bel Grifon d'oro. Tanti auguri, 130 anni, sei un pivello, sei un grifoncino praticamente, sei un pivello, quindi altri 1130, 2130 di questi giorni, evviva, questo è un giorno importante, poi il 7 settembre, che discorso, 7 settembre. Alle Genoa, forza Grifo, auguri a tutti i genuani in tutto il mondo, è la nostra festa. Evviva, auguri a tutti, un bacio.